Vieni, vieni, visto che è brava, saluta Emi, andiamo, prendiamo bici allora, vuoi la bici? Bici o orso? Ma la bici è meglio, guarda che bella, prendiamo la bici? La bici questa vuoi? Ok? L'orsetto che fai? L'orsetto è stupido, la bici ci giochi fuori poi, prendiamo bici? Tu mi dai un bacetto, sì? Ok, dai un bacino, dammi un altro Non va bene? Ok